Bene ragazzi, eccoci qua. Questo è il continuo del primo video, seconda parte del giro delle Pertiche con il mezzo. Il mezzo è qui, eccolo qua. Spettacolo. E sono passati in due, uno con una naked e l'altro con in due, ragazzo o ragazza, con una sportiva stradale. Su questa strada qui non è che sia proprio il massimo. Ve le andate a cercare le rogne, nel senso sì, fate il giro, ma cazzo fai a passare di qua in due su una moto sportiva, una Kawasaki? Non lo so sinceramente, qualcuno un po' se le cerca le rogne. Va bene dai, abbiamo fatto due parole sulla Digital Yacht in fondo al primo parte del video, andate a vedervelo. E sono un po' così, la moto va bene, però c'è questo problema del quick shifter e della spia motore, che vabbè, quella è relativa. Vedremo di fare una mappa. Bene dai, oggi è una giornatina, comincia il primo caldo, primo sole e si viaggia. Andiamo a fare il giro adesso, continuiamo. Se non avete ancora fatto vi invito a iscrivervi al canale, andare a vedere i video che ho fatto, le playlist che ci sono sulle varie moto, il TM, la Tenere, il K e poi c'è la playlist delle manutenzioni. Bene dai, partiamo ragazzi. Facciamo entrare l'olio in circolo. Vai. Quick shifter va e non va praticamente, adesso va perché stanno facendo il warm up, no? E allora la temperatura è ancora alta, funziona all'inizio, poi nel momento in cui va giù non funziona più. Bene, bando le ciance sul volume ragazzi, che c'è il sound dell'LC4 mono KTM. Tuona da paura ragazzi questa moto, tuona da paura, c'è un tuono, non è un rumore cazzo, è un tuono cazzo.
Bene ragazzi, eccoci qua, siamo alla fine del video. Eccoci, siamo in mezzo, dispersi nelle montagne. Il mezzo è qui. Il video finisce qui ragazzi, spero vi sia piaciuto il girettino qui con un po' di full gas. È sempre bello fare questo giretto. Adesso siamo di ritorno, un giro veloce e via. E cosa dire? Allora, il K si comporta bene, va tutto bene, spinge da paura. E cos'altro dire? Praticamente c'è questa cosa qui della Digital Yacht che vedremo di mettere a posto. Comunque vi terrò aggiornati sulla situazione, dai. Comunque vi invito ad iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto, se vi piacciono questi giri, se vi piacciono i motard, l'enduro. Ci sono video sull'enduro con il beta. La stagione è appena partita con il K, ho in mente da fare un bel po' di giri, anche vabbè, faremo il solito Stelvio perché lo Stelvio ci vuole, non si può non fare lo Stelvio anche quest'anno con il K, con le modifiche fatte, poi sarà il top. E poi ho in mente altri giri nuovi che voglio portarvi. E cosa dire ancora? Ecco, se non l'avete ancora fatto vi invito ad iscrivervi. Se vi piace questo video, pollici in su tutto spiano perché se no non andiamo avanti. E cos'altro dire ancora? Ci sono i super grazie se volete aiutare il canale, mi darete una mano. Ho intenzione di, adesso vediamo se quando arriviamo a 2000 iscritti, voglio aprire gli abbonamenti, così chi vuole può fare un'offerta abbonato e dà una mano al canale. Una cifra ridicola, però a me dà una mano, capito? Perché qui serve attrezzatura, dovrei prendere ancora delle cose per riuscire a fare delle cose migliori. Io voglio progredire un attimino, alzare un attimino il livello ancora un po', però ho bisogno del vostro supporto, cioè nel senso, oltre che il like e tutto, e che seguite il video, perché ovvio quello, cioè alla fine io devo ringraziare tutti perché adesso gli iscritti stanno andando su, vedo che c'è gente che mi segue assiduamente e mi fa piacere. È una bella cosa, dai gnari. Bene, su ancora c'è un po' di aria. La gomma si sta piano piano facendo, quella davanti. Ho voluto fare queste strade anche per fare un po' la gomma davanti, per fare un po' di tornanti, un po' piegare un po' la moto, un po' lenti, così da poterla piegare bene, per averla bella pronta. Quella dietro ormai è già fatta. E niente, adesso rientro, vado a fare ancora un girettino. Il paracalore sembra che tiene, si è un po' sfregata la vernice perché non era proprio asciutta bene con le scarpe, ma devo aspettare ancora un po', devo dargli una bella scaldata, è che ci vuole tempo. La vernice siliconica, tante maniche gli ho dato, ci ha messo tanto tempo. Comunque dai, bene ragazzi, ci vediamo al prossimo video e mi raccomando, dai gnari, attivate la campanella e iscrivetevi, solita solfa. Un saluto a tutti.